E come ho spazio alla rubrica settimanale di Gnovis dal Monte. Sabide passate è stata a Udin la convenzione annuale dell'Ente Friuli Tal Monte che stanno alla celebrati 70 anni dalla fondazione, 50 i focolari furlans arrivati dalla capitale furlana e sui 140 attivi in tutto il monte. Si è rivelata il ruolo fondamentale dei giovani e dal turismo dall'Issere e Gris. Benvenuti dal Salon del Parlamento da parte del Friuli. Mandi furlans sparnizzarsi in tutto il mondo, veramente con soddisfazione, emozione, voi vi parti un saluto, buone giornate, buone sere, buone notti, perché in tutto il mondo voi sono orari completamente diversi. Qua 70 anni fa si è riconosciuta l'emigrazione friulana. Qua è nato il Friuli, nella sede del Parlamento della Patria del Friuli. Era il 20 giugno 1953, ben 10 anni prima della Costituzione della nostra regione. Qua 70 anni fa è stato costruito quel ponte di affetti, di relazioni fra i friulani rimasti in patria, vicini, e quelli purtroppo lontani, liberi di dover partire. Libers di scognì la tor per mantenere le loro famiglie. Bentrovati a tutti, per me è un onore essere qui a portare i saluti in questo storico palazzo della Patria Friuli a tutti i corregionali che ci stanno guardando da tutto il mondo, e quindi bentrovati a tutti. Mi auguro molto che si possa immaginare una specie di Erasmus dei nostri studenti universitari in tutti i paesi, nelle università dove abbiamo professori corregionali, dove abbiamo imprese, studi professionali. Ecco, io credo che se riuscissimo a interfacciare, i giovani, del Friuli con i nostri corregionali all'estero sarebbe un grande risultato. Mi auguro che sia la volta buona, che in tempi molto brevi, anche come Chiesa, possiamo offrire un ulteriore contributo a questa coesione religiosa e culturale con l'approvazione del messale in lingua friulana. Spero che qua, entro fine anno, abbiamo anche questo guadagno, questa offerta che la Chiesa fa, che certamente per mantenere le radici cristiane, non solo qui, ma anche tra i focolari all'estero, cristiane, di fede e anche di cultura. Se ci sarà faremo gli adeguati festeggiamenti quando sarà ora. Con piacere porto il saluto del Presidente della Fondazione, il Dottor Giuseppe Morandini, che qui rappresento, per far sentire la vicinanza della Fondazione a questo importante appuntamento, la convention annuale dei friulani nel mondo. Come tanti, anch'io ho parenti che si sono radicati in Canada, in Australia, in Venezuela. Cercare di riannodare le esperienze del passato, il legame identitario tra i discendenti di coloro che hanno lasciato il Friuli molti anni or sono e i friulani di oggi, è una missione che l'ente persegue, come dimostra il progetto PNRR del turismo delle radici, che verrà di qui a poco illustrato. Molto è stato detto e molto è stato scritto sul fenomeno dell'immigrazione friulana nel mondo. Un fenomeno che ha coinvolto in epoche, forme e mete diverse decine e decine di migliaia, per non dire centinaia di migliaia, di nostri corregionali. L'emigrazione friulana, con i numeri e i caratteri che dalla metà dell'Ottocento segnano le vicende della nostra terra, contribuisce senza dubbio a plasmare e a consolidare, oggi come un tempo, quel sentimento di appartenenza e di forte identità che possiamo chiamare friulanità. 70 anni dell'ente Friuli del Mondo, lasciatemelo dire anche perché finora non è stato detto da nessuno, 70 anni ma non li dimostra, nel continuo rapporto mantenuto con chi ha iniziato 50 anni fa a relazionarvi con voi, che resta attaccato alle finalità del vostro ente, ma soprattutto
nella capacità di coinvolgere i giovani. Ora, che cos'è il nostro progetto del turismo alle radici? In che cosa consiste? Consiste appunto in una creazione strutturata di una comunicazione, di un'offerta che viene creata sui territori e che viene ovviamente condivisa con le nostre comunità all'estero. Ci saranno sempre delle occasioni per venire in Italia, quello che però è importante è lavorare su un'offerta strutturata che faccia sì che il viaggiatore alle radici, che è un viaggiatore particolare, voi lo sapete bene, si senta accolto e possa avere la possibilità di scoprire quei territori di cui ha avuto notizia attraverso la memoria dei racconti che i genitori, i nonni gli facevano mentre ero all'estero. E alle tutte per usgnot, novi satone domani sera, sempre alle stesse ore. Mandi e buone serate, devi odisi.